La montagna alta dell'Altipiano è silenziosa e deserta. La neve livella buche e scavi della Grande Guerra. Copri mulattiere, mugheti e pascoli. I larici isolati sono sentinelle del paesaggio. È profondo il silenzio della neve. Quando cade, anche la notte diventa più silenziosa e dolcissimo il sonno. È diversa anche la luce. Stanno immobili dentro il bosco cervi e caprioli, volpi e lepri. Il bosco è silenzioso e freddo. La neve, cristalli che trattengono la luce.